Oggi una torta soffice con un frutto tipico di questa calda stagione. La torta soffice con un frutto tipico di questa calda. La torta soffice con un frutto tipico di questa calda. La torta soffice con un frutto tipico di questa calda. La torta soffice con un frutto tipico di questa calda. La torta soffice con un frutto tipico di questa calda. La torta soffice con un frutto tipico di questa calda. Ciao! Ciao! Ciao!